E sa che ha da fischiare. Devo confessarti una cosa, pa. Sì? Sono innamorato. Di una donna? No. Jessie! Di un angelo. È bellissima, perfetta. La donna perfetta è quella che non vede i difetti del suo uomo. Ma anch'io sono perfetto come uomo. Fermo, pa. Continua a bere il caffè e non ti muovere. Che succede? Ci siamo. Dove? Nei guai. Quali guai? Come quali? Puoi pure sceglierteli. C'è una pistola puntata contro di noi. Gli faccio la mossa della trottola e lo faccio secco. Lascia. Come ti muovi ci fulmina. Sulle mani voi due! Sulle mani, ho detto! E le tazze dove le mettiamo? Beh, le tazze... le tazze puoi metterle... Beh, se c'è il caffè da me ci penso io. Però voi due mani in alto. Ecco qua. Era questa la mossa che funziona sempre? Beh, quasi sempre. Sulle mani, ho detto. Ciao, Bobo. Ciao, Jessie. Lo conosci? Certo, è Bobo Bisonte. E come mi hai riconosciuto, eh? Un'intuizione. Credo proprio che Bobo voglia l'oro. Hai indovinato un'altra volta. Le cassette sono là. Serviti. Un momento, Jessie, e come ci mettiamo col generale Briscoe? Bene. Sono proprio contento di non dovervi ammazzare. Questo lo dici tu. E invece sarai costretto ad ucciderci. Vedi, per legare le cassette ti serviranno tutte e due le mani. E se lasci la pistola anche per un attimo ti faccio secco. Oppure potresti ordinare a me di caricartele sul cavallo. Ma poi quando te ne vai ti daremo la caccia. E prima o poi ti ammazzeremo come un cane. Ma porca la vacca! Mi vuoi dire come devo fare per fregarti quest'oro? Non hai scelta. E allora vi ammazzo. Bene. Toglimi pure la vita. Questa vita che è così quando si è giovani. Pazienza per lui, magari. Pazienza, un accidente, l'animaccia tua. Promettimi però una cosa. Se tornerai a Cartney, vada con me. Dille che il mio ultimo pensiero è stato per lei. E dalle un bacio. D'accordo, fratello. Glielo porterò, questo bacio. Gli indiani! Ma no, è una sua idea fissa. Ma lo lasciamo andare via così? Non vorrei mica che l'ammazzi, povero diavolo. Sai, per essere uno che è cresciuto in un convento, non te la cavi niente male.